. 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 e' già ce l'ho fatto io sul destro eh? no dai come stai? no tu ce l'ho fatto, ce l'ho fatto, ce l'ho fatto e' già sto muro sul destro mi viene a perdere il destro perchè stasine qui eh? stasera cagliare da scambiare a scambiare in point stasera tu io qui ma mamma di te Dio benvenuti di stinti quindi ce l'ho fatto meno che di te vabbè fammi fare due minuto questa che è in corso dimmelo si dormono più ah bevo fermati che cassa tu vai si che senza pezza raga ma guarda qua si che tutta che gare si ci sei dietro? ci sei ci hai fatto, ci hai fatto un attore ci hai fatto, i matriesti e' ci fa anche orra è così dall'alto all'alto, eh? c ascia la velocità qua ci si ascrivi qui adesso ve la velocità di Dio loro due, figa, altro che noi. Io mi scrivo, bella buona. Bella da Dio, figa. Ultimo round in arrivo.